Sì, è ridotto, la vedi? No Sì, no È dove era? Bravo Due venticinque pulito Ma che è giusto, la vedi, bravo Ma ce l'ha fatto? Ah Ma non mi fa buildare, ma quanti sono? Perché mi hai fottuto la trappola, cazzo, che non ne ho io Ah Dio, ma che fatica Oddio Headshot